Borgo in Festa è una manifestazione tenuta sabato scorso ad Introdacqua, organizzata dall'Associazione Culturale Futura in collaborazione con Artigianarte ed il patrocinio del Comune. L'evento tenuto in uno scorso suggestivo del piccolo centro della Valle Peligna ha voluto ricordare le radici con i vecchi mestieri ed anche fornire un momento di ludica partecipazione per villeggianti e turisti che ormai sono parte integrante del Borgo. Come noto, Introdacqua fa parte del club dei borghi più belli d'Italia, data anche la sua splendida posizione e adagiata su un colle alla confluenza di due corsi d'acqua e di due valli che la racchiudono. La torre medievale del secolo XI sovrasta il paese e si staglia nel cielo al ricordo delle origini del borgo. Si tratta di un dongione a pianta quadrata cinta d'amore poligonale. Il castello è un altro emblema di Introdacqua, comprende le case che circondano la torre fino a Palazzo Marchesale. Proprio nella deliziosa piazzetta sita ai piedi della torre si è tenuta la manifestazione. Sono stati allestiti stand riguardanti i vecchi mestieri, altri stand erogastronomici dove era possibile, oltre ai prodotti tipici, degustare pietanze tipiche della zona, il tutto per la gioia dei partecipanti. Esposti anche abiti rinascimentali, ricordiamo che gran parte delle abitazioni del centro storico ai piedi della torre sono state acquistate e ristrutturate da stranieri, americani, inglesi, canadesi, danesi, eccetera, che nel periodo estivo ritornano a popolare il borgo. La serata si è conclusa con intrattenimenti musicali. La manifestazione è alla prima edizione, ma già gli organizzatori progettano di ripeterla nel prossimo futuro.